Notte di tensione tra la 4 e la Triestina, con un automobilista che per 2 volte ha ignorato l'ALT e ha tentato di forzare i controlli, sfiorando anche gli agenti intervenuti. La vicenda è iniziata lungo la carreggiata est dell'autostrada A4 tra Portoguaro e la Tisana. Una pattuglia della Polstrada ha intercettato un Audi e imposto l'ALT, ma il conducente ha reagito accelerando e forzando il posto di blocco, sfiorando un agente. Dopo un primo inseguimento fino alla Tisana, il veicolo è riuscito a dileguarsi. Poco dopo è ricomparso nel territorio di San Michele al Tagliamento, lungo la strada statale 14 Triestina, dove ha perso il controllo, finendo contro un distributore di carburanti nei pressi di Bibione. La fuga è ripresa anche in quel secondo momento. La polizia locale del distretto Veneto Est ha intercettato l'auto e il conducente. Dopo aver finto di collaborare, ha nuovamente tentato di scappare, rischiando di investire un agente. A bloccarlo è stato l'intervento diretto degli operatori, che hanno aperto la portiera del veicolo e interrotto la corsa. Qui l'auto in movimento ha urtato la pattuglia riportando danni lievi. Alla guida un uomo residente nel Bellunese, poi risultato positivo all'alcol test. Nell'abitacolo sono stati trovati un coltello a serramanico e una mazza, ora sequestrati. I due agenti invece hanno riportato ferite lievi. L'uomo è stato denunciato per resistenza pubblica ufficiale, lesioni, guida in stato di ebbrezza e possesso di arnesi atti allo scasso. Sull'intera vicenda è stata informata la procura di Pordenone.